Non a caso, in coincidenza con il Columbus Day, la giornata che ricorda la scoperta del nuovo mondo da parte del nostro celebre connazionale Cristoforo Colombo, ottobre negli Stati Uniti è il mese della lingua e della cultura italiana, l'Italian American Heritage Month. In Massachusetts la celebrazione è stata formalizzata 16 anni fa dall'allora governatore Cellucci e ancora oggi, ad ottobre, il New England torna a indossare le tinte tricolori. E quest'anno le celebrazioni svolte sia a Boston in occasione del Columbus Day hanno avuto una precisa ispirazione regionale, quella abruzzese. A esibirsi di fronte al comune di Boston è stata la giostra cavalleresca della città di Sulmona. Vestiti rinascimentali, armature e spade, sbandieratori, chiarine e tamburi, insomma tutto ciò che rappresenta il simbolo di una delle manifestazioni abruzzesi più celebri. Sotto gli occhi del sindaco, consiglieri, senatori di Stato e del console generale d'Italia a Boston, Nicola De Santis, si sono esibiti i 23 rappresentanti dell'Associazione Culturale Giostra Cavalleresca di Sulmona, invitati dalla Federazione Associazioni Abruzzesi, un progetto fortemente sostenuto dai Cavalieri della Repubblica, Domenico Susi e Filippo Frattaroli. Sulmonesi DOC, che con l'aiuto di tutta la comunità italiana hanno fatto sì che per un giorno tutti gli abruzzesi a Boston, ma ci scommettiamo non soltanto gli abruzzesi, si sentissero finalmente a casa. Per tutto il mese di ottobre la bandiera italiana sventolerà accanto a quella americana, alzata al cielo sulle note dell'inno nazionale di Mameli, cantato a squarciagola da tutti i presenti. I festeggiamenti per il grande evento sono stati seguiti da una serata di gala organizzata dalla Federazione, nella quale la giostra ha avuto modo di esibirsi tra la grande emozione dei corregionali presenti. Noi abruzzesi, quando ci mettiamo in testa una cosa, la realizziamo sempre. Queste le parole di una visibilmente commossa Rosetta Romagnoli, presidentessa della Federazione Associazioni Abruzzesi. I festeggiamenti per il Columbus Day si sono chiusi con la celebre parata, durante la quale, oltre a poliziotti, marines, vigili del fuoco, sindaco, console e varie associazioni italo-americane, hanno sfilato anche i 23 rappresentanti della giostra cavalleresca di Sulmona, tra la meraviglia delle migliaia di americani presenti.